Lutto nel mondo della politica salernitana. Nella giornata di ieri è scomparso a 79 anni Antonio Valiante, storico esponente della DC e poi della Margherita in Campania, deputato nel 1994 e vicepresidente della Giunta regionale della Campania dal 2000 al 2010. Nato a Cuccaro Vetere, Valiante ha ricoperto il ruolo di sindaco del comune cilentano ed ha rivestito numerosi incarichi politici ed istituzionali, tra cui la vicepresidenza del Consiglio regionale dal 2010 al 2015. Valiante, che avrebbe compiuto 80 anni il 22 marzo prossimo, si è spento all'ospedale di Vallo della Lucania.